Io da destra Eccoci Un board Bumia Natale Merda Le parole chiave abbiamo detto Oh la mia bottiglia Non ti distrarre Willi Willi è la guida La neve nel cambio C'è Conello Paolo Eccoci Ciao Pronti a saltare su davanti eh? Ma penso che il bombetto è me davanti Ma è un po' in discesa Ma va un po' meglio forse Fai un aumento manuale dei vetri Addio Adesso come facciamo? Eh tira Vai Willi Così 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 No timore Willi addio Oh No timore C'è stato un attimo di pane Non ho lasciato giù dei pezzi no? Nooo La videocamera è una nota bianca Willi è il momento critico Mi prende questa macchina Eh sì Sono su me Allè insomma eh Allè insomma Willi Davanti Vai davanti Gas Gas Oh zitti cazzo No no se andiamo a finirne Al posto del diavolo Addio Dio Vieni prendiamo meglio Beh nell'acqua si prende sempre Eh infatti nell'acqua si Dove cazzo è uscito? Dove cazzo è uscito? Ho capito Un momento tragico Così fondi tutto Willi Qui ti fai anche gli addominali eh Dove cazzo è uscito? Si è imballato Paolo Dovrei andare qui Mi stai soffocando Mmmmm No Willi Ma questo tordito Ci vuole qualcuno che scende e spinge No no Basta dire con la frase magica la macchina va Cioè Scende e spinge la macchina parte Non ti preoccuparti Willi devi accelerare un po' là eh Prima devo passare dalle porte Ottimo ottimo Non franare Willi Eh no ho dovuto buttare giù la prima eh Bravo Willi dai così Dai Willi Oh che buco Willi Oh Vai Willi Madonna che artisti Che artisti Cosa Mi ha fatto i bobini E' poi l'ora calda di Natale Qua Uuuuh Uuuuh Se no era un tratto di piedra ne? Si Quindi posso andare tranquillo Si si Cosa Mi ha passato meglio al ritorno Ebbene lo conoscevamo Che non all'andare l'hai vista? Willy, andare tranquillo non significa sfondare la macchina non so sfondare nè, facciamo un'altra pausa qui? no qualche rotte? direi non leva perché ci siamo giro accendo, accendo in leva Willy ma il punto non è finito è una salita già non ci impiantassi no, stai impiantando perché veramente questo tratto qua per me è una cosa allucinante quello è ghiacca giù tutto ghiacca betta, io sto ghiacando carini la paramella griga vai su, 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 vai su meno male, la prima salita l'abbiamo fatta dai lui dove abbiamo fatto? dove è? guarda questa gomme, sento un cazzo stitia un'artista del volante l'unico, l'unica si eh, è lì più spesso magari, sarebbe più facile vedi è così che finiamo fuori strada eh? come? cosa vuol dire è così che finiamo fuori? così no, tanto per me qualcosa ramo il nostro dritto l'ultimo il dritto no eh, porco dio ma porco dio ahah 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 ahah